L'esercito marciava per raggiungerla conghiera, per far contro l'emico una barriera. Tutti passarono quella notte i fanti, la cera che bisognava andare avanti. Si univa intanto dalle amate sponde, sopra il segnere il polvo di arte e le onde. Era un presagio dolce e lusighiero, il piave morborò, non passa allo straniero.